latitudine 38 sud. Poi raccontarono la storia del satiro che in Frigia suonava il flauto così splendidamente che cercò di battere Apollo. A vincere fu il dio, naturalmente, che in sovrappiù pensò fosse il caso di dargli una lezioncina coi fiocchi. Gli strappò le cuoia, rovesciandolo, come un guanto dallo scalpo in giù. Provasse ancora a suonare adesso con le punte crude delle dita il suo qualsiasi cosa scorticato, se ne poteva vedere la partitura delle vene estrinsecata, i circuiti palpitanti, le arterie simili a polietilene, la sacca pulsante delle budella che si sarebbe potuta suonare, a trovare la forza di premerla e soffiarci. Sollevai la carta velina e mi imbevetti di iconografia cristiana. Al tatto un senso di daguerrotipo di Bray, gli strumenti accuminati, le tenaglie. L'uomo che inventò la sega aveva studiato l'anatomia di una lisca di pesce, tagliò i denti dal bronzo e li collaudò sul tronco di un bosso. L'antico flauto greco di quel legno l'avrebbe ossessionato, tra greggi e oscurità di ulivi. Ancora geme la sua aura purpurea, il pastore dormiente con il suo flauto abbandonato, avvolto nel mantello, senza giochi, in un profondo sonno. Mi sentivo come la cruda stilla del cucciolo di canguro che risale, strisciando la pelliccia della madre, e infine si getta nel marsupio esausto. Dedalo disponeva penne sulle ali a spina di pesce, e io ero la cera, appiccicosa e pregna di ditate di cui grondava il piumaggio. Colai la mia rossa stilla sul lembo della lettera e vi affondai il pollice, scoprendolo corpo. Dentro il messaggio era un'arpa sul rovescio di un mezzo penny irlandese, bronzea, instrimpellabile, pronta alla testa o croce di qualcun altro. Fletcher appuntì una penna con un taglierino e si mozzò il dito. Il palpo fremette col suo brandello di pelle attaccato per poi farsi rivolo sulla pergamena senza che egli sapesse dove stava andando. Si confuse a quella bella calligrafia dall'aria definitiva, come un proclama, come un trattato. A dire il vero stava tentando di imitare gli Inquit del libro di Kells, come fossero una serie di chiuse virgolette, nel modo in cui si separano le ciglia di una piuma per poi tentare di rimetterle insieme. Il luogo era gremito di accademici in attesa, ma i miei appunti se n'erano volati via. In un'altra vita si erano incarnati in cartine Rizla, quando arrotolavo una fumata tra pollice e medio, sciogliendo i fili del tabacco, brancolai cianciando di rivelatori di Vive nel seminterrato della biblioteca, di misure di sicurezza, tubature, cavi, laminati e condotti, sopra pavimenti, scaffalature e sistemi di archiviazione, tutto il complesso congegno di libri in cui mi materializzai, di cui a fatica strimpellai la scala completa. C'è uno scaffale di metamorfosi, commenti, biografie, The Mysteries of Ovid's Exile, ed è qui che ritorna la Frigia, sotto forma dell'improbabile coda, a forma di lira di un uccello, lira stampato su un francobollo australiano, scivolato via dalla copertina. Una calcografia che suona una barcarola. Me l'immagino come un'eolica a fasciarmi, fluttuante sul limpido fiume, sgorgato, come dice la gente d'Ovidio, dalle lacrime di ogni fauno, ninfa e pastore di Frigia, in lutto per la morte dell'amico, il satiro in ceppi. Così raccontano della crudeltà di dei, le parole e musica. Le loro storie sono la nidiata nata dal canto dell'uccello lira, sono le sue frecce,
guardano nell'acqua la limpidissima del regno e vedono frastagliature di pesci franti rizzare sopra i ciottoli, le frecce del vento che scrivono sull'acqua, il respiro flautato che a mezzanotte vagabonda come involute di fumo fissano la fredda elegia del torrente. Gli incagliati, fossili di costole e seghe, le dita tese del flautista.